Grazie Beppe. Primo saluti a tutti i poeti che hanno partecipato in questa giornata mondiale della poesia. Io avevo preparato la poesia Madre Teresa, ma devo leggere prima Elegia per le bambole del mare Egeo. D'accordo. Devo leggere in albanese o in italiano? Ah, vuoi leggere anche in italiano? È la cosa. In Sì. albanese, sarebbe bello che tu la leggessi in inglese anche, soprattutto. Perché non abbiamo molto tempo di. No, ce l'abbiamo. Eccola. Dunque, elegia per le bambole del mar Egeo. Per le bambole mai è stata scritta una elegia, elegia di lutto per i loro sogni. Ma nel coste di Egeo oggi è troppo poco intonare un'elegia per loro, per i loro occhi spenti nella immane disgrazia e usate e abbattute da temporali, fulmini e tempeste, per le bocche tacciute dei fili inghiottiti dal mare, fuggiti dalla guerra e dal terrore del mondo. Solo le piccole scarpe sono rimaste e i fazzoletti delle madri persi chissà dove. E questo bambole senza nome, senza gambe e mani, senza le loro camicie ricamate. E occhi che non possono più raccontare niente dai loro viaggi infernali. Spietate sono state gettate fin qui alle coste dell'Egeo. Per le bambole mai hanno scritto elegie, dice la risacca. Mai, dice il vento che furioso picchia la ruppe. Il vento con un urlo alla gola, come in un pianto omerico, fa eco. Questa è l'elegia per le scarpe che domani non saranno indossate, l'elegia per i bambini che non sogneranno più, per i loro occhi spenti in un mondo di meraviglie plumbeo, nel mar morto dell'umanismo. Allora, pregherei Eira, a pagina 118, di leggerla in inglese, per rispetto delle persone che non sanno l'italiano. Poi, Juan, ti prepari la seconda. Elegy for Aegean sea dolt. For dolt, an elegy has never been written, an elegy mourning with their dreams. But today, on the Aegean coast, an elegy alone, too little seems to be, for their faint eyes in the great calamity, burnt and thrown by the thunderstorms and lightning, for the silent mouths of children left at sea, fleeing the war and the horror of the world. There is nothing but their small shoes left, the scars of the lost mothers, who knows where, and these nameless dolls without hands and feet, without their burnt shirts, and eyes that no longer can speak of anything from their hell journey, dolls washed out on the Aegean coast. For those elegies have never been written, says the foamy wave. Never repeats the wind that hits the rocks, the wind that weeps with its Homeric tears. This is the elegy of the shoes that will not walk tomorrow, the elegy of children who can no longer dream, the elegy of their extinguished eyes in the world of bullet-like wonders in the sea of the dead humanism. E la seconda, l'ho scritto per Baba Mondi, è il superiore dei Bektashi del mondo, si trova a Tirana. Un giorno lui è venuto qui a Parigi in un'attività culturale e io ho scritto questa poesia per lei. Baba Mondi ascolta Mozart.
Baba Mondi ascolta Mozart, non nel Teche Maggiore di Tirana, ma nel Teatro Palace, nel cuore di Parigi, dove un ballerino albanese danza sul palco. L'angelo è sceso, dice Baba Mondi, mormorando le preghiere dei suoi corifei. L'angelo apre le braccia e si libera nell'aria. Pas de deux. E la barba di Bektashi trema da questa colomba di pace. Sembra che Mozart sia tornato nel mondo dei vivi, con il suo vestito verde e il bastone magico. Un ballerino, un Mozart e la danza senza fine del dervisci che gira volteggiando senza posa qui a Parigi. Tra le preghiere di tutto il mondo per cantare all'amore come a Gibektash Veli. Baba Mondi chiude gli occhi, mai più guerre, morti e bombe, poiché siamo spirito del spirito e progenie dello stesso amore. Nell'oscurità divina, al dervisio sembra di ballare con l'angelo, in un'ebbrezza senza fine, non più nel palazzo, ma sotto la cupola ascesa del cielo, sopra il corpo della terra bruciata in un requiem di Mozart. Grazie Luan. Allora, era, se puoi leggere, pagina 120. Baba Mondi listens to Mozart. Baba Mondi listens to Mozart, not in the Tirana Grand Teche, but at the palace in the heart of Paris, where an Albanian dancer performs on stage. The angel has descended on earth, says Baba, murmuring the prayers of his coryphee. The angel opens its arms and jumps in the air, one of a kind. Baba's beard shivers of this dove of peace, and it seems to him that Mozart is back in the world of the living, dressed in green with his magic wand. An angel dancer, a Mozart, and the infinite dance of the dervish, whom pirouettes constantly hear in Paris amidst the prayers of the old world. To sing to love like Bektash Veli, Baba Mondi closes his eyes. Never again war and bombs. We are all the breath and the children of the same love. He murmurs in the divine darkness where the world turns, imagining himself dancing with his angel in an endless darkness, not at the palace, but under the light and couple of the sky, on the burning trunk of the earth, Mozart's Requiem. L'ho dedicato questa poesia per Madre Teresa, Santa Teresa, Madre Teresa, perché io l'ho incontrato durante il suo primo viaggio a Tirana, in Albania, alla fine del totalitarismo. C'era 89. E questa è la poesia. Madre Teresa, c'era fame. Sì, madre, tu avevi fame, grande fame d'amore. Era il tuo silenzio grido nel lunga notte del Calvario, il grido d'un senso nascosto e il desiderio di un letto, ma tu ormai ti eri data. Eri la sposa di Gesù che stava sul tuo capo con la corona di spine e ogni notte una goccia di sangue ti cadeva sulla fronte, sangue sulle tue bianche lenzuola, e gioivi. Gesù mi amava, dicevi, amare non solo me, ma anche il prossimo, i più poveri dei poveri, quelli che ti somigliano, amali anche quando sono in agonia, fino all'ultimo respiro, l'abnegazione, farfalla grigia del cielo. Tanto li amasti, tu, farfalla, di ali pietose dell'etere. Hai girato le spalle a tuoi piaceri di questo mondo. Nella braccia della statua del Vergine avevi scritto,
ho fame, là nella casa del cuore puro, là dove nelle tue braccia moriva il bambino abbandonato di Calcutta, dove una nuova ferita si apriva nel tuo cuore, mentre il tuo corpo pieno di piaghe vagava nell'infinita notte di Titagar. Le tue ferite versavano luce nelle strade sepolcrali, rossa di rosso, acceso da mille brillanti petali a Kaligat. Sì, Gonge, tu avevi fame, poiché davi tanto amore agli altri, a quelli che erano più affamati di te, che il mattino dopo morivano insieme a te. Oh, certo che morti insieme. Le donne brahmani pregavano la divinità Kali, pregavano anche per te, sorella di Bengali, madre Teresa con gli occhi per il mondo dei ciechi. Il tuo sari blu appariva nella strada come bandiera di speranza e manto d'amore. Noi siamo soli, dicevano i lebrosi. La nostra madre sta arrivando così, passi di sole. Così ti aveva insegnato la tua dragna da bambino. Fai un bene, come si getta un sasso nel mare. E tu hai riempito il mare con tuoi sassi caldi. Tu, nostra madre morta, che sali sull'altare dei poeti nei cieli degli amori di un mondo orfano. Mother Teresa was angry. Yes, mother, you were angry, suffering the great anger of love. It was your silent cry, the calvary of the long night, your tears for the beating chest, and the desire for a warm bed. But you were a promised bride, your husband Jesus, resting upon your head like a crown of thorns. Every night, a drop of blood fell on your forehead, blood on your white sheets. And you rejoiced, Jesus loves me, you would say. Jesus tells me to love others, the poorest of the poor, the ones like you. Love them even in their agony, to the last breath, and deny yourself, your gray butterfly of heaven. And you love them dearly, you said, butterfly of heaven, denying yourself all dreams of this world. Beside the virtue statue, I am hungry, you wrote, there in the house of the kind heart, where the abandoned Calcutta baby died in your arms, where wound after wound put open in your heart, and you wanted but you wandered through the never-ending night of the Titagarh. The gloomy streets shone from your leaking wounds. Scarlet color, roses with a thousand petals in Kaligat. Yes, Gonja, you were hungry because you gave others all your love. Those who were angrier than you, dying the next day at dawn with you. Oh, 100,000 deaths together. The Brahman women prayed for the Kali deity. They also pray for you, sister of Bengal. Mother Teresa, with eyes only for the word of the blind, your blue sari appeared on the street like a flag of hope and a love bed. We are not alone, said the lepers. Our mother is coming, walking on the footsteps of the sun, told by your Dranya as a child. Do a good deed, as if throwing a stone into the sea, and you fill the sea with your stones of love. You, our passing mother, climbing the altar of the poets, through skies of love of an offered word. Grazie.